In questo momento ci troviamo a Chiang Rai, nel nord della Thailandia, una città che sono convinto molti di voi conosceranno per il turismo, i templi buddisti o semplicemente per i paesaggi mozzafiato che la contraddistinguono. Ma c'è un altro lato di questa città, un lato che la maggior parte dei turisti non vede mai, perché qui si conserva una delle tradizioni più secolari dell'intero paese, i combattimenti tra galli. Adesso so bene quello che state pensando perché per molti di noi questa pratica risulta essere spietata, controversa e difficile da comprendere, ma che qui in Thailandia rappresenta una tradizione antichissima, profondamente legata alla cultura locale. Ma lasciate che vi racconti meglio. I combattimenti tra galli o cockfighting in Thailandia affondano le loro radici in secoli lontani, quando questo paese era ancora conosciuto come Siam. Già durante il regno di Ayutthaya erano legati alla nobiltà e alla corte reale, considerati simboli di forza, prestigio e disciplina. Col tempo questa tradizione è uscita dai palazzi ed è arrivata nei villaggi, diventando parte della vita quotidiana delle comunità rurali e trasformandosi in cultura, rituale e identità. Ma con il passare degli anni la percezione è cambiata. Le sensibilità moderne, le discussioni etiche e una maggiore attenzione verso gli animali hanno portato a leggi e regolamentazioni più rigide. Eppure, nonostante tutto, il cockfighting continua ad esistere e continua a raccontare una parte profonda della Thailandia e del suo legame con le proprie radici. Un legame complesso, affascinante e allo stesso tempo difficile da guardare senza farsi domande. Ed è proprio per questo che siamo venuti qui, per cercare di capire cosa rappresenti ancora oggi per chi la vive e la pratica una tradizione che ai nostri occhi appare così brutale. อันนี้เป็นการออกกำลังกายของไก่ครับไก่ชนด้วยการวิดพื้นนะครับวิดโดดหลุมครับอันนี้จะโดดหลุมขึ้นได้จะได้กำลังปีกแล้วก็กำลังขานี่เป็นสเต็ปแรกเนาะครับเป็นการออกกำลังกายครับเพราะว่าไก่จะได้มีพละกำลังในการต่อสู้ในสนามจริงนะครับเราต้องเอามาฟิตกับออกกำลังกายคือสม่ำเสมอครับทุกๆวันอันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าอาบน้ำแล้วก็ป้อนยาป้อนสมุนไพรเอาอาหารให้ร่างกายแข็งแรงอาจจะมียาวิตามินบำรุงไก่อย่างนี้ครับมันก็จะมีแม่นครับแล้วก็จะมีพวกไข่พวกสมุนไพรก็มีตะไคร้มะเขือเทศมะแตงนะครับพวกนี้มันจะเป็นวิตามินเวลาไก่กินมาจะช่วยในการขับถ่ายทำให้กล้ามเนื้อมันได้สดชื่นเนี่ยครับกล้ามเนื้อทำให้ไก่สมบูรณ์เสร็จแล้วก็จะมีการเอาน้ำเนี่ยเจ็ดขนให้สะอาดหมดเลยครับขนไก่เนี่ยหลังจากที่อาบน้ำตรงนั้นแล้วนะครับเนาะเราก็จะมากราบแดดแล้วก็รับแสง UV แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ให้มันแห้งจากขนที่เปียกนะครับแล้วก็ไก่มันจะไม่อ้วนไม่ใช่ว่าไขมันจะละลายออกอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าไก่ถ้าไม่ได้แสงแดดนี่มันจะไม่แข็งแรงถ้ามันได้แสงแดดแล้วแสง UV สำคัญสเต็ปต่อไปก็จะเป็นการเวียนซุ่มหมายความว่าเอาไก่หนึ่งตัวไว้ข้างในซุ่มไหนแล้วตัวอีกตัวหนึ่งไว้ข้างนอกมันก็จะวิ่งนะครับถ้ามันเหนื่อยมันวิ่งเรียบร้อยเวลามันเหนื่อยมันก็จะหยุดประมาณเนี้ยทีนี้มันหายเหนื่อยปุ๊บเดี๋ยวก็จะวิ่งจุนเนี่ยเพราะว่าเวลาไปจนในสนามจริงอ่ะเห็นไหมครับสนามมันใหญ่เนาะสเตชันมันใหญ่ครับเวลามันจะเป็นม้าล่ออีกตัวนั้นต้องฝึกวิ่งอันนี้มันจะเป็นแบบว่าไกลเวลาก่อนพร้อมที่จะไปสเตชันอะพร้อมจะไปเปรียบประกบกูกันจะต้องมาขังในนี้คือมันคลายเนื้อคลายตัวคลายเครียดไกลเวลามันออกกำลังกายแล้วมันเครียดเนาะมันเครียดมันในนี้มันเอามาปล่อยโล่งๆเห็นเหรอเวลามันมาเคลียร์มันสดชื่นเนี่ยพร้อมต่อสู้เหมือนทำให้มีความสุขก่อนจะไปต่อสู้กันนะครับทำให้มีความสุขกันแฮปปี้แล้วก็พร้อมที่จะไปไฟเตอร์นะครับ Why don't you let them let me say walk in the garden for example isn't let me say bigger as a space instead of staying here จำกัดมันเพราะว่าถ้ามันจะไปเรื่อยบางทีบินออกไปที่อื่นบ้างบางทีมันเลาะซูมคือไก่มันเป็นต่อสู้บางทีมันเฮาปล่อยมัน
หลังจากที่สเต็ปสุดท้ายนั้นแล้วเนาะเขาก็จะมาแบบเทศก่อนทดสอบกันว่าไก่เนี่ยที่เราเลี้ยงแต่ละสเต็ป1 2 3เนี่ยมันพร้อมต่อสู้จริงหรือเปล่าเหมือนค่ายว่าเอามาจำลองสักประมาณสัก15 นาทีครับเพื่อมันเตะกัน ถ้ามันเตะแล้วปุ๊บมันบีดดีกำลังดีเราก็เอาไปชนได้ แต่ถ้ามันเตะแล้วมันบางทีมันป่วยข้างในเขาหูเนาะมันอ่อนแอเงี้ยเตะเงี้ยเราก็กลับมาสเต็ป1ใหม่ก็คือมาเลี้ยงใหม่นะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย Per quanto possa sembrare uno sport barbaro, in realtà bisogna sapere che almeno qui a Chiang Rai le regole durante gli incontri ufficiali sono rigidissime. Tra tutte è fondamentale che il gallo non muoia mai. Infatti gli incontri vengono solitamente interrotti quando l'animale viene gravemente ferito o quando decide di scappare, quindi non affrontare l'avversario per 3 volte consecutive. In quel caso viene dichiarata la sconfitta. Addirittura in altri paesi vengono legate delle lame alle zampe dell'animale per cercare di rendere l'incontro quanto più sanguinoso possibile, ma fortunatamente non è questo il caso. What are the differences between like a normal rooster chicken and a fighting one? คนละสายพันธุ์ครับไก่ชนมันก็มีลักษณะของมันและไก่ที่เราที่ว่าไปกินอะไรก็คนละสายพันธุ์กันคันเลือกที่สายพันธุ์อย่างเดียวครับไก่ชนการเพาะเลี้ยงสายพันธุ์เอามาเพาะกันเลี้ยงกันชนกันครับตามนี้นะครับแล้วถ้าไก่เนื้อมันก็มาตีกันแป๊บเดียวก็แพ้ครับไก่คัดพานแต่ละตัวไก่ที่ว่าปั้มคัดพานเนี่ยก็ราคามันก็มีตั้งแต่หลักยาไปเนาะ2,500 3,000 4,000 5,000ถ้าไก่นุ่มคัดพานนะครับ 5,000 ถึง10,000นะครับไก่นุ่มคัดพานเนาะที่เราปั้มแข็งปั้มดูแววดีละครับแล้วก็ไก่พานพานไฟหลายไฟพานไฟเงินแปลงมาก็แหมราคาหนึ่งแล้วแต่ลูกค้ามันจะซื้อครับแล้วแต่ความพอใจของลูกค้า I galli qui sono trattati come veri e propri lottatori. Vengono allenati, seguiti, curati. Conta tutto: la forza, la resistenza, la salute. E non si tratta solo di tradizione, ma anche di economia, perché nei match ufficiali un gallo vincente può generare guadagni importanti, oppure diventare una risorsa da rivendere a un prezzo molto più alto. เป็นคนรักไก่มาตั้งแต่แรกแล้วรักไก่ชนชื่นชอบกีฬาไก่ชนถึงมารวมกันทำฟาร์มซึ่งการทำฟาร์มเนี่ยถ้าเราไม่เลี้ยงไม่ดูแลอย่างดีเราเอาไปชนไก่ก็จะแพ้ก็จะเป็นการทำร้ายไก่นะครับซึ่งเรามารวมกันเนี่ยมีการแบ่งหน้าที่กันดูแลรักษาไก่แล้วนำไปประลองครับ The place from where we come from, like our country, they don't understand this kind of culture. They think it's a very cruel thing. So I would like to ask you, what would you say in order to defend your position? ไก่ชนเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับตั้งแต่นานมาแล้วซึ่งภาพข้างนอกที่เขาถ่ายเห็นการกีฬาไก่ชนเนี่ยเหมือนเสมือนความรุนแรงซึ่งไม่ใช่มันเป็นการละเล่นของคนพื้นบ้านคนพื้นเมืองที่มีตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับผมก็ต้องรักมันเหมือนลูกนะครับซึ่งไก่ทุกตัวที่ผมเอาไปชนในสนามนะครับถ้าเราฝึกซ้อมมาอย่างดีเวลาเราโดนไก่เราโดนเตะโดนต่อยอย่างเงี้ยครับเวลามันมีอาการนะครับไก่ถ้าเราซ้อมมาดีมันจะมีอาการเรารู้แล้วว่าไก่เราสามารถทนได้นะครับซึ่งหากไก่เราทนไม่ได้จริงๆนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าค่ายแล้วก็ผมจะเดินเข้าไปในสนามเพื่อหยิบไก่ตัวนั้นออกมานะครับหยิบออกมาไม่ให้มันเจ็บมากกว่านั้นนะครับถือว่ายอมแพ้ไหมเป็นการเราเอาไก่ไปเพื่อความสนุกสนานนะครับแล้วก็ความบันเทิงแค่นั้นนะครับแล้วก็ถ้าสู้ไม่ได้เราก็จับออกเรายอมเสียเงินมากกว่าเสียไก่ครับ Stiamo per entrare in una delle arene più importanti di tutta Chiang Rai perché oggi si terrà un evento molto importante, infatti tantissime persone verranno qui per assistere ai combattimenti tra galli. Pensate che alcuni degli allevatori vengono qui per la prima volta e hanno dedicato anni della loro vita per allenare il loro gallo e provare un giorno a competere in arene come questa.
I soldi non sono l'unico motivo che li spinge a venire fin qui, ma lo fanno anche per cercare di preservare una tradizione che ormai sembrerebbe destinata a morire. ธรรมดาของไก่เกิดมาต้องชนถ้าสำหรับลุงเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ถึงจังหวะก็ต้องตีเรื่องแพ้ชนะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องมีเครดิตลักษณะว่าเป็นเครดิตเชื่อถือกันไม่ได้ถามว่าชนไก่ชนใส่เดิมพันแล้วเวลาเสมอนอกเนี่ย50,000 ไม่ได้ถามว่าคุณมีเงินไหมมันเป็นเครดิตเชื่อถือกันไม่ได้ถามเป็นวงการที่ใช้ได้เป็นวงการที่เป็นการเครดิตดีมากวงการไก่ชน Prima dell'incontro, i galli vengono lavati con acqua calda, massaggiati e controllati nel peso. Nel frattempo, gli allevatori si radunano per confrontare gli animali e decidere quali sfide organizzare. Se un gallo non è adatto a un determinato avversario, l'incontro viene rifiutato e si continua a cercare un abbinamento diverso fino a trovare una sfida considerata equa. Stanno scambiando soldi, giocano scommesse. Nonostante la Thailandia l'abbia vietato, sembra che qui non freghi a nessuno. Torniamo in città, con immagini che continuano a sovrapporsi. Abbiamo visto persone prendersi cura dei propri galli con attenzione e affetto, e poi affidarli al combattimento, due gesti che convivono senza spiegarsi del tutto. Per questo vogliamo scoprire cosa pensano oggi le persone di questa pratica, come la vivono, come la giudicano e cosa rappresenta davvero per loro, soprattutto per i più giovani. What do I think about cockfighting? I don't think it's a big deal. I mean, I don't know if people rig it. You know, if you look at Muay Thai, there's always betting in there as well. So I don't see the difference. If there's like a problem in gambling, I think there's no cockfighting, Muay Thai. There's gambling in both. You know, so and unless I'm not the animal rights activist, so like I don't mind it. I know that people would be doing it. People still do it. You know, out somewhere, you know, in the shadows or in their countryside, you know, and I don't mind it. I think I don't support it because like a horse anymore, and then now we are human and then we should do respect of everything, and I think I'm not agree when people just bet for money about fight animal together and then win all those stuff because we have fun, but I really believe chicken not fun. I don't support and not agree. Questo legame tra uomini e galli è difficile da capire. È un legame fatto di forza e fedeltà, di cura e scontro, di tradizione e contraddizione. Quello che per alcuni è cultura, per altri è sofferenza. Quello che per alcuni è onore, per altri è crudeltà. Ma forse il senso non è giudicare. Il senso è provare a comprendere, guardare il mondo senza distanze, senza comode etichette. Accettare che la realtà può essere diversa da quella a cui siamo abituati, sfumata, contraddittoria. Le tradizioni raccontano chi siamo, ma non devono definirci per sempre. E alla fine resta una domanda che non possiamo ignorare. Come possiamo rispettare il passato senza perdere la compassione del presente?